Benvenuti o ben ritrovati a un nuovo video sulla lingua italiana. Io sono Roberto, per chi non mi conoscesse, e sono un tutor di lingua italiana online. L'argomento di oggi è un argomento della grammatica italiana di base che a volte anche i miei studenti di livello intermedio mi richiedono. Stiamo parlando degli articoli determinativi. Ma cosa sono gli articoli determinativi? Gli articoli determinativi sono quei piccoli elementi grammaticali che precedono un sostantivo per indicare se stiamo parlando di una cosa specifica o generica. Cosa significa elementi che precedono il sostantivo? Stiamo parlando di elementi che stanno prima, che si trovano prima di un nome. Il sostantivo praticamente è un nome. Questi articoli si dividono in genere maschile e femminile, singolare e plurale. Gli articoli determinativi cambiano anche in base al genere e al numero del sostantivo a cui si riferiscono. Ovviamente è importante saperli utilizzare correttamente quando formuliamo delle frasi. Ma quali sono questi articoli determinativi? Prima di incominciare, ricordatevi che gli articoli determinativi si usano per parlare di un elemento specifico o conosciuto dagli interlocutori. Gli interlocutori sono quelle persone che stanno parlando tra di loro. Incominciamo con gli articoli determinativi maschili singolari. Quando si usa l'articolo il, si usa con quei nomi di genere maschile singolare che iniziano con una consonante seguita da una vocale. Per esempio, il cameriere, il topo, il serpente, il pinguino. Abbiamo anche un altro articolo determinativo maschile singolare che è lo. Quando si usa l'articolo lo, facciamo attenzione perché questo articolo può confondere soprattutto i principianti. Uno dei diversi casi in cui si utilizza l'articolo lo è quando il sostantivo singolare maschile inizia per vocale. Attenzione però, se per esempio prendessi la parola orso, è una parola, un sostantivo maschile singolare. Quindi in teoria io dovrei mettere lo orso. Solo che quando c'è una parola che inizia per vocale, come in questo caso, lo viene semplicemente accorciato, abbreviato, scrivendo L con apostrofo e poi il sostantivo. Quindi l'orso. Non si dice lo orso, ma l'orso. Un altro esempio, l'ottico. Oltre a questo caso, si usa l'articolo lo davanti alle parole che iniziano per X, Y e Z. Per esempio, lo yoga, lo xilofono, lo zaino. Si usa anche davanti ai nomi maschili singolari che iniziano con S impura. Roberto, che cosa significa S impura? Si parla di S impura quando parliamo di quella S che viene pronunciata quasi come una Z quando è seguita da un'altra consonante, lo squalo, lo stagno, lo stambecco. Quindi quando abbiamo una S più una consonante si usa lo. Un altro caso è quando abbiamo parole maschili singolari che iniziano con la combinazione G più N, P più N, P più S. Lo gnu, lo pneumologo, lo psicanalista. Per finire, si usa anche quando troviamo un sostantivo maschile singolare che inizia con I più vocale. Per esempio, lo Ionio. Lo Ionio è il Mar Ionio. Se per gli articoli determinativi singolari maschili vi sentite un po' confusi, non vi preoccupate perché per quelli femminili singolari è molto più semplice. L'articolo la è l'unico articolo determinativo femminile. Quindi si usa davanti a tutti i sostantivi di genere femminile singolare. Per esempio, la nonna, la storia, la campagna.
E che cosa succede quando abbiamo un sostantivo singolare femminile che inizia con vocale? Facciamo esattamente come al maschile. Per esempio, aquila. Aquila è un nome di animale femminile singolare. Quindi sarebbe la aquila, ma siccome inizia per una vocale, metto L apostrofo aquila, l'aquila. Questi erano gli articoli determinativi maschili e femminili singolari. Adesso parliamo per il plurale e ritorniamo al genere maschile. Abbiamo due tipi di articoli di genere maschile plurale, i e gli. Si mette l'articolo i davanti a tutti quei sostantivi maschili che iniziano per consonante, che seguono la regola di il. Per esempio, il topo, i topi, il cavallo, i cavalli. Usiamo gli per tutti quei casi che seguono lo. Quindi se io al singolare dico l'orso, quindi L apostrofo orso, al plurale sarà gli orsi. Lo zaino, gli zaini. Lo pneumatico, gli pneumatici. Lo psicanalista, gli psicanalisti. E così via. L'articolo determinativo plurale femminile è solo uno ed è le. Lo utilizziamo davanti ai sostantivi femminili che iniziano per vocale ma anche per consonante. L'aquila, le aquile. La casa, le case. Bene, questi erano gli articoli determinativi. Un errore molto comune che la gente fa è confondere gli articoli determinativi con gli articoli indeterminativi. Per non confondervi, dovete mettervi in testa che gli articoli determinativi si usano per indicare sostantivi, nomi specifici. Gli articoli indeterminativi invece si usano per indicare sostantivi generici, quindi generali. Prima di concludere questo video vi invito a mettere un like per supportarmi se questo video vi è stato utile e a seguirmi per altre lezioni di grammatica o semplicemente per vedere anche i miei video di viaggio, interviste e cose interessanti che faccio solamente in questo canale. O se volete fare una lezione di conversazione con me per migliorare il vostro livello di italiano, vi aspetto su italki. Trovate il link in descrizione, insieme a tutti i miei contatti. Ci vediamo al prossimo video e vi invito a guardare anche alcuni dei miei vlog di viaggio sottotitolati in italiano per fare un po' di pratica anche di ascolto e di lettura. Al prossimo video!